Il Vallo Compra relax, go play La portrona dei messaggi La portrona La portrona che si fa i messaggi Va bene, arrivate qua Tutto a posto La pubblicità è a posto Vi saluto anche un grande mio amico Nino Che gli ho scelto pure un commento Su Facebook, se lo vuoi leggere Se lo vuoi leggere Lo saluto Tutto a posto Saluto Tutte le cameriere Che lavorano qua Del botechiero Lavorano qua Nino, aumentaci la paghetta Che lavorerò a passare Aumenta, grazie Ciao Tutto a posto L'ultimo saluto Lo volevo fare a Daniele Un fotografo Che viene qua A fare le fotografie Daniele Saluto Vedete Sto facendo le fotografie Il fotografo Di tutta la serata Del sito No Insomma sì È il sito È il sito Del botechiero Pubblicità Di fotografie Va bene Grazie a tutti La telecipolla E Radio Pax Grazie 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 Grazie.